Informatica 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 Condizione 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 Compagno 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 Trascurare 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 Immaginazione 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 Sensibile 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 Attenzione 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 Nascita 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 Máschera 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 So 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 Informatica Informatica Condizione Condizione Compagno Compagno Trascurare Trascurare Immaginazione Immaginazione Sensibile Sensibile Attenzione Attenzione Nascita Nascita Maschera Maschera So So Bicchiere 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 Stupire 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 Scortese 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 Assistenza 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 bozza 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 bollettino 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 pilota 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 ingegneria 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 volare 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 scuotere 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 Bicchiere Bicchiere Stupire Stupire Scortese Scortese Assistenza Assistenza Bozza Bozza Bollettino Bollettino Pilota Pilota Ingegneria Ingegneria Volare Volare Scuotere Scuotere Schermo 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 Poeta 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 Vedere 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 Rotolo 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 Pollice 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 Sembrare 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 Regalo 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 Schema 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 Prezzo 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 Credibile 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 Schermo Schermo Poeta Poeta Vedere Vedere Rotolo Rotolo Pollice Pollice Sembra Sembrare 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 Regalo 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 Schema Schema Prezzo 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 Credibile Credibile Metropolitana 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 Pecora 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 francobollo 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 stabilire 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 difettoso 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 riuscito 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 amicizia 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 favola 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 tempesta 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 regola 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 metropolitana metropolitana peccora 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 francobollo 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 stabilire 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 difettoso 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 riuscito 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 amicizia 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 Tempesta Regola Regola Vigore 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 Indicare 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 Lupo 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 Inquinare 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Casco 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 Arretrato Arretrato Infilare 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 Frequenza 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 Abilità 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 Vigore Vigore Indicare Indicare Lupo Lupo Inquinare Inquinare Stare in piedi Casco Arretrato Arretrato Infilare Infilare Frequenza Frequenza Abilità Abilità Cliente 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 Zallo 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 Ruvido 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 Ciencioso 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 O Sottobicchiere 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 Fabricante Fabbricante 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 Schiocco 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 Seppellire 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 Caratteristica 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 Cliente Cliente Zallo Zallo Ruvido Cencioso Cencioso O O O Sottobicchiere Sottobicchiere Fabbricante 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 Schiocco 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 Caratteristica Caratteristica Buio Buio Crescita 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 Selvaggio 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 Nessun zones Nessuna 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 Stato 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 sospiro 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 ripose in pace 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 paracadute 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 Asta Asta Buio Buio Crescita Crescita Selvaggio Selvaggio In profondità In profondità Nessuna Nessuna Stato Stato Sospiro Sospiro Riposa in pace Riposa in pace Paracadute Paracadute Cantare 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 Sangue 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 Restore Spiro Respirare Restore Spiro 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 superuomo agenzia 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 spaventare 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 inquinamento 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 gobba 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 corretta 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 pistola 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 cantare cantare sangue sangue respirare respirare superuomo superuomo agenzia spaventare spaventare inquinnamento inquinnamento gobba gobba corretta corretta pistola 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 scuola materna scuola materna scuola materna scuola materna piccione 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 droga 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 brillante brillante laboratorio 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 scientifico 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 Malattia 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 Cenno Cenno Scuola materna Scuola materna Cooperazione Piccione Toro Droga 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 Brillante Brillante Laboratorio Laboratorio Scientifico Scientifico Malattia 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 Messaggio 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 Delicatamente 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 salvo che? incinta incinta incontro incontro intonazione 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 soffrire smeraldo smeraldo messaggio delicatamente delicatamente salvo che? salvo che? incinta incinta incontro incontro intonazione intonazione me tu tu soffrire soffrire smeraldo smeraldo ape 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 morts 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 a a a a a mancia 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 silenzioso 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 marito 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 nominare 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 permettere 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 principale morte arma a mancia silenzioso marito marito pauroso pauroso nominare permettere principale principale marino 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 importa gioielli ora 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 progredire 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 trasmissione progredire progredire impedire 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 corsa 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 crioso crioso copione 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 serratura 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 più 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 Sorriso, sorridere Completare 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 Acuto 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 Noi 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 Distruggere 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 Erba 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 Fata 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 Copione Copione Serratura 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 Più Più Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Completare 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 Acuto Acuto Noi Noi Distruggere Distruggere Erba Erba Fata Fata Ristorante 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 Raccogliere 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 Folla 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 Rullo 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 Navicella Spaziale Navicella Spaziale Navicella Spaziale Seder Sedersi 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 Procedersi tentativo oncia oncia medico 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 ristorante ristorante raccogliere raccogliere folla folla rullo rullo telecamera telecamera navicella spaziale navicella spaziale sedersi sedersi tentativo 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 oncia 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 medico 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 argomento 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 difficoltà difficoltà religiosità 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 popolazione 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 fare riferimento fare riferimento Fare riferimento Fare riferimento Bistecca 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 Rispondere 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 Ricordare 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 Energia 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 Argomento Argomento Difficoltà Difficoltà Religiosità Religiosità Condanna Frase Popolazione Popolazione Fare riferimento Fare riferimento Bistecca Bistecca Rispondere Rispondere Ricordare Ricordare Energia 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 Riso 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 Sopra Sopra Condividere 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 tradizionale tradizionale visita architetto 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 riscrivere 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 eroe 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 ruotare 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 riso riso sopra sopra condividere turista turista tradizionale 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 visita visita architetto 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 Eroe Ruotare Ruotare Sambuco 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 Speranza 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 Terra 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 Orientale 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 Scena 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 Riciclare Riciclare Su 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 Pasto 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 Formica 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 Libro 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 Sambuco Sambuco Speranza Speranza Terra Terra Orientale Orientale Scena Scena Riciclare Riciclare Su Su Pasto Formica Formica Libro Libro Vita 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 Se Sì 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 Primestre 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 Ospite Riserva Esclamazione Interruttore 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 Ragno Ragno Cucciolo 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 Vita Vita Se Sì Trimestre Trimestre Matrimonio Ospite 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 A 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 ragno cucciolo cucciolo cartello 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 odore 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 metà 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 dispositivo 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 ingegnere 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 invitare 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 progetto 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 e progetto aggiung i 좋아 pack Onestà Bip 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 Cartello Cartello Odore Metà Metà Dispositivo Dispositivo Ingegnere Ingegnere Invitare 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 Onestà Bip Bip Doccia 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 Sottomarino Sottomarino Ferita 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 Vero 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 Ordinare Ordinare Unire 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 Braccio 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 calma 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 palazzo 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 romanzo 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 doccia doccia sottomarino sottomarino ferita ferita vero vero ordinare ordinare unire unire braccio braccio calma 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 palazzo palazzo romanzo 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 singolo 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 confuso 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 Opinione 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 Ascolta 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 Comporre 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 Fallimento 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 Desiderio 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 Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa sia Vicino Fred Vicino Vicino Mostro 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 Singolo Singolo Confuso Confuso Opinione Opinione Ascolta Ascolta Comporre Comporre Fallimento Fallimento Desiderio Desiderio Che cosa? Che cosa? Vicino Vicino Mostro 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 Pericolo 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 Negativo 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 Gallone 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 Attività commerciale Cittadino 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 Urlo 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 Avvolgere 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 Modello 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 Tutti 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 Unico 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 Pericolo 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 Gallone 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 Attività commerciale Attività commerciale Cittadino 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 Urlo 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 Avvolgere Avvolgere Modello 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 separato granchio granchio stretto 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 insieme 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 salto salto bagnato bagnato cellula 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 diverso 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 pure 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 globale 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 granchio granchio stretto stretto insieme insieme salto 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 bagnato bagnato ux di né né che s Globale Guida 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 Capitolo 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 Espedizione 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 Libra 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 Genetico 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 Villaggio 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 Gara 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 Inviare Inviare Prestazione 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 Colpa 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 Guida Guida Capitolo Capitolo Espedizione Espedizione Libra Libra Genetico Villaggio Gara Inviare Inviare Prestazione Prestazione Colpa Colpa Membro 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 Collezione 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 Soffio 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 Mettere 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 Problem Un magnate Settel Un magnate Un magnate Un magnate Un magnate tratto attraente preferito preferito tavola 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 membro membro collezione collezione soffio soffio mettere mettere decisamente decisamente bisogno bisogno tratto tratto attraente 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 preferito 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 tavola tavola racconto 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 di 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 penne pelle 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 ossigeno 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 a salvare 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 E E E E Elicottero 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 Risposta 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 Propriamente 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 Racconto Racconto Di Di Pelle Pelle Fascino Fascino Ossigeno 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 Salvare Salvare E e elicottero risposta risposta propriamente propriamente brocca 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 esattamente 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 può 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 organo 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 consapevole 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 sesso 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 Vaso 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 Copia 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 Galleggiante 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 Preparativi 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 Brocca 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 Esattamente Esattamente Può Può Organo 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 Consapevole Consapevole Sesso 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 Vaso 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 Copia Copia Galleggiante Galleggiante Preparativi Preparativi Clima Clima Meravigliarsi Meravigliarsi Ambiente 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 Riga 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 Veramente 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 Sociale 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 Vela Vela Connessione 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 Connessio Connessione Tornav strings Connessione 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 Enric passado Connessione Connessione ambiente ambiente riga riga veramente veramente sociale vela vela connessione connessione salato conchiglia conchiglia scoppio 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 sviluppo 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 ne relitto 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 pellacanestro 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 dito del piede, superficie, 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 esplorare, esplorare, esplorare. esplorare, avventura, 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 schiudere, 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 scoppio, scoppio, sviluppo, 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 ne, ne, relitto, pellacanestro, pellacanestro, dito del piede, dito del piede, superficie, superficie, esplorare, esplorare, avventura, avventura, schiudere, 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 idioma lavoro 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 pipistrello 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 familiare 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 cinghia laminare cinghia msn cinghia Conseguenze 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 Volere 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 Lavello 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 Orgoglio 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 Passatempo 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 Idioma Idioma Lavoro Lavoro Pipistrello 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 Familiare Familiare Cinghia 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 Conseguenze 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 Volere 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 Lavello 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 Orgoglio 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 Rapido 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 Piuso Parlamento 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 Abuso Rana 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 Abbastanza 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 Fino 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 Umore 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 Ferire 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 Pianeta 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 Naturale Naturale Rapido Rapido Parlamento Parlamento Abuso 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 Rana Rana Abbastanza Abbastanza Genie Sì Segkum Sì Sì E' Unuo Unuo Fino Umore Sì Soy Sì Sì Pianeta. Naturale. Naturale. Metallo. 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 Accanto. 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 Hanno. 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 A partire dal. A partire dal. A partire dal. A partire dal. Ruota. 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 Orologio. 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 Pazzo. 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 Gentile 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 Favore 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 Metallo Metallo Accanto Accanto Hanno Hanno A partire dal A partire dal Ruota Ruota Orologio Orologio Pazzo Pazzo Microfono Microfono Gentile Gentile Favore Favore Relazione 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 Vigilia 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 Ravanello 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 Relmo Lecce E Ravanello Ravanello E Ravanello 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 caldo scimmia scimmia eco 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 Ravanello Laccio Laccio Caldo Caldo Scimmia Scimmia Eco Eco Essere d'accordo Essere d'accordo Piede Piede Qualunque cosa Tabacco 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 Ultrasuono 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 Capo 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 Leone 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 Futuro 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 Chapo Grave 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 Festival Diapositiva Diapositiva Tabacco Ultrasuono Capo Leone Prezioso Prezioso Futuro Futuro Debole Debole Grave Grave Festival Festival Diapositiva Diapositiva Avere Intenzione Avere Intenzione Avere Intenzione Ciocquare sciocquare sciocquare principessa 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 campione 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 grano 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 disaccordo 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 prova prova nube nube raschiare palloncino palloncino avere intenzione sciacquare principessa principessa campione campione grano grano disaccordo disaccordo prova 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 nube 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 palloncino supporto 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 pallone pilola pilola Pillola Campagna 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 Appendice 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 Così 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 Dedicare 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 Incassato Incassato Interrompere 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 Trigione Continent Continente Continente Continent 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 Trigione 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 Supporto Supporto Pillola Pillola Campagna Campagna Appendice Appendice Così Così Dedicare Dedicare Incassato Interrompere Interrompere Continente Continente Trigione Trigione Grotta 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 Limite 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 Morro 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 Popolare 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 Elezione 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 Adesso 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 Ragazzo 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 Università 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 Esplosione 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 Passante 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 Grotta Grotta Limite Limite Morto Morto Popolare Popolare Elezione Elezione Adesso Adesso Ragazzo Ragazzo Università Università Esplosione Esplosione Passante Passante Noce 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 Genaticamente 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 Isola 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 Pastore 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 Cerchio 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 Disegnare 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 Errendere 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 Qualità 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 Poco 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 Foglia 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 Geneticamente Geneticamente Isola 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 Pastore Pastore Cercare Cerchio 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 Sele Corte Disegnare. Arrendere. Arrendere. Qualità. Qualità. Poco. Poco. Foglia. Foglia. Accettare. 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 Rappresentare. Rappresentare. RAPRESENTARE RAPRESENTARE ABBAIARE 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 RUOLO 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 FRINTENDERE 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 SUPERIORE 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 AVVISARE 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 SPEZZATURA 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 PARTE INFERIORE parte inferiore domare domare accettare rappresentare abbaiare abbaiare ruolo fraintendere superiore superiore avvisare avvisare spezzatura spezzatura parte inferiore parte inferiore domare domare scopo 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 ferro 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 animale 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 ferro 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 Posizione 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 Capelli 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 Riempimento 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 Pubblico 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 Spavento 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 Aumentare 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 Scopo Scopo Ferro Ferro Animale Animale Verso Verso Posizione Capelli Riempimento Pubblico Spavento Spavento Aumentare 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 Separazione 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 Ricevuta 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 Professore Prov Professore Professore Splendere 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 Impasto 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 Pensare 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 Marinaio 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 Dolore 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 Giro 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 Separazione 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 Ricevuta Ricevuta Professore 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 Splendere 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 Pensare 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 Marinaio Pensare Marinaio Splendere Lecuno Dere Necessario circa veloce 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 pacco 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 marmellata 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 recitare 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 concentrarsi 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 rimanere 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 conservare lamentare lamentare si lamentare si lamentare torta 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 successo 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 circa circa veloce veloce pacco pacco marmellata marmellata recitare recitare concentrarsi concentrarsi rimanere rimanere lamentarsi lamentarsi torta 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 successo successo alba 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 divertente divertente guanto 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 soddisfare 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 Rotazione Modificare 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 Mondo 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 Miserabile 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 Attrezzatura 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 Grattacielo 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 Alba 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 Divertente Divertente Guanto Guanto Soddisfare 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 Rotazione Rotazione Modificare Modificare Mondo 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 Miserabile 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 Attrezzatura Attrezzatura Apprezzatura Grattacielo Grattacielo